Buongiorno, buongiorno e ben ritrovati con Focus TG. E dunque c'è ancora la vicenda di Giulia Cecchettin in primo piano. Fra poco ci collegheremo con Valentina Visentin, che tornerà a raccontarci dell'interrogatorio di Filippo Turetta e anche dell'autopsia sul corpo della povera ragazza. Lo vediamo intanto in anticipo dalla pagina web sito del Gazzettino, lo sfogo di 9 ore di Turetta con il PM nel carcere di Montorio Veronese. Mi è scattato qualcosa, ho perso la testa. Ha parlato dunque a lungo il 21enne nel carcere di Montorio Veronese, mentre l'autopsia rivela 26 coltellate per uccidere Giulia a Fossò, quindi subito dopo l'aggressione. Morta dissanguata a Barcis, era già senza vita. Confermati i funerali martedì 5 alle 11, previste tantissime persone, si parla di 10.000 persone, e anche l'arrivo del capo dello Stato Sergio Mattarella. Tra poco ci collegheremo con Valentina Visentin per fare proprio il punto della situazione su questo. Intanto c'è un'altra scomparsa che in questi giorni tiene con il fiato sospeso il veneziano. Parliamo della scomparsa di Luca Livieri, scomparso il quarantenne scomparso da Martellago da lunedì. La moglie, che disperata continua a lanciare appelli, ne ha lanciato uno poco fa al microfono di Filippo Fois. La richiesta è sempre quella di farsi vivo o comunque di aiutare le forze dell'ordine nelle ricerche di Luca Livieri, scomparso lunedì da Martellago. Allora vediamo l'intervista raccolta da Filippo Fois a Martellago poco fa. Sono trascorsi 6 giorni da quando Luca Livieri non ha fatto rientro nella sua casa qui a Martellago. La moglie, Elisa Marangoni, ha lanciato subito l'allarme. Lei ha detto tra l'altro che niente faceva presagire che suo marito scomparisse. Niente. Io sono uscita lunedì mattina per portare la bambina a scuola alle 8, ci siamo salutati come tutte le mattine e basta. Non le aveva mai parlato di problemi, o comunque abbiamo saputo che a sua figlia aveva detto "non ce la faccio più", questa frase che può voler dire tutto e niente, poi in realtà... No, l'ho scoperta anch'io perché me l'ha detta mia figlia lunedì. Lunedì cosa è successo allora? Niente, io ho portato mia figlia a scuola come tutti i giorni, sono andata al lavoro, poi come di consueto a metà mattinata lo chiamavo quando sapevo che era a casa, ma mi dava sempre il cellulare spento. Dal che ho detto vabbè, cellulare vecchio non va. Ho allertato mia mamma, gli ho detto fa un piacere, vai a vedere se Luca è a casa, controlla. No, mi ha detto ci sono le chiavi sul cancello, ma Luca non c'è. Come lui ogni tanto, sempre, lasciava le chiavi sul cancello, andava a farsi il giretto con i cani e poi tornava. Gli ho detto controlla se ci sono i cani. Ci sono tutti. Bah, ho detto vabbè, sarà andata a farsi la sua solita passeggiata perché lui ama tanto camminare. Sapevo che doveva cominciare alle 2 lavoro e lui di solito l'1:10 parte da casa. A 12:30, visto che ancora non mi rispondeva, mia mamma continuava a dirmi che non tornava, che non c'era traccia, la macchina era a casa, lo zaino del lavoro era a casa. Da lì ho cominciato a allarmarmi, ho cominciato a chiamare ospedali, ho cominciato a chiamare tutti per caso fosse successo qualcosa. Sono andata sul suo posto di lavoro per chiedere se magari era entrato senza badge perché ha trovato un passaggio, non lo so, ma lì non si era presentate. Ho fatto un paio di giri qua per vedere le zone che frequentava, ma niente. Da lì sono andata dai carabinieri a fare denuncia. Allora ci sono stati degli avvistamenti che vengono ritenuti attendibili? Ma uno lunedì mattina e quello di martedì sera a Chirignago. Da lì il vuoto. Mi parlava però anche di avvistamenti a Mestre. Lunedì, sempre intorno a mezzogiorno, hanno detto di averlo visto a Piazzale Cialdini, a Mestre, però lì non ci sono telecamere, perciò può essere tutto come niente. Questa ragazza è certa che era lui, anche perché non passa inosservato, insomma è alto, è robusto, perciò... Ce lo descrive un istante. È 1,94, alto, magro, capelli rasati, barba incolta perché non se l'era fatta. Andamento ondeggiante. Come è vestito? Come era vestito perlomeno quando è uscito di casa? Aveva i pantaloni neri e la tuta dell'Adidas, la felpa con la scritta grande Adidas, il giubbotto blu
un blu acceso con l'interno arancione fluo e un cappello di quelli lunghi dietro mimetici, verde e grigio. Io presumo che lei da 6 giorni si stia domandando perché, dove si trovi suo marito. Che risposte sei riuscita a darsene, ha raggiunto, ha ottenuto? Nessuna. Avevamo una famiglia normale, lavoro, casa, figli, una routine normalissima. Non c'era niente che mi dava da pensare che potesse fare un gesto del genere. C'è stato anche un prelievo di una cifra abbastanza importante, non tanto da allontanarsi troppo, perché credo si tratti di 7.000 euro. Sì, l'ho scoperto martedì mattina. Andando in banca ho controllato, erano tutti piccoli prelievi da settembre adesso. Io, colpa mia, non ho controllato perché lasciavo il bancomat a casa, ma sì, ha prelevato tutto. Che cosa si sente di dire ai nostri telespettatori? Niente, solo di aiutarmi a cercarlo. Non mi interessa sapere cosa è successo. Tutto si risolve, cioè, ho una famiglia che la mia, quella da parte sua, unita, perciò si risolve tutto. Però qualsiasi possa essere l'aiuto, un avvistamento, qualsiasi cosa di aiutarmi a portarlo a casa, perché i suoi figli chiedono di lui. Quanti anni hanno i ragazzi? Samuele ha 15 anni e l'Alessia ha 11. Avvisare subito i carabinieri, quindi? Sì, esatto, non chiamate me perché ci sono state e mi chiamano me per avvisare, no, chiamate il 112, qualsiasi cosa chiamate il 112. Noi naturalmente rinnoviamo anche dai nostri microfoni questo appello, ringraziamo intanto Elisa, se vedete Luca Livieri chiamate i carabinieri, noi naturalmente continueremo a starvi a fianco e a seguire questa vicenda. Grazie. Davvero grazie anche alle forze dell'ordine che stanno veramente lavorando stamattina alla protezione civile. Davvero grazie a tutti. Grazie. Queste le parole della moglie di Luca Livieri. E poi sono ore d'angoscia anche a Castelfranco per la famiglia di Diego Perocco, 60enne consulente finanziario che si è allontanato giovedì dal luogo di lavoro e non è mai tornato a casa. È alto 1,75 m, di corporatura magra e carnagione chiara, ha capelli corti, castano scuro e occhi verdi, è privo di tatuaggi e segni o cicatrici. Al momento dell'allontanamento giovedì indossava camicia azzurra, maglione marrone chiaro, pantalone marrone e giubbotto blu. Chiunque ha visti l'interessato possa riferire informazioni utili alla ricerca in corso che è ripartita questa mattina. È pregato ovviamente di contattare il 112. Andiamo a Padova adesso, allora, da Valentina Visentin. C'è la preparazione per i funerali di Giulia Cecchettin martedì, ma c'è soprattutto anche, ci sono le frasi di Filippo Turetta ieri dopo 9 ore di interrogatorio. Valentina. Sì, buongiorno da Padova. Prima di raccontarvi quanto è accaduto ieri nel carcere di Montorio vi mostriamo i preparativi che sono in corso per i funerali di Giulia Cecchettin, che si svolgeranno il 5 di dicembre qui a Padova nella Basilica di Santa Giustina. Lo vedete alle mie spalle, il primo dei 2 maxi schermi che sono stati installati proprio per consentire alle persone che arriveranno e che non riusciranno ad entrare in chiesa. La Basilica di Santa Giustina contiene 4.000 persone, ma ne sono previste oltre 10.000. Questo è il primo dei maxi schermi posizionato qui sul Sagrato di Santa Giustina. Il secondo ve lo sta per inquadrare in questi istanti Cristian Roque Allende. Si trova invece posizionato in Prato della Valle, perché si presume che il flusso di persone possa poi anche riversarsi su Prato della Valle. Sono in corso ulteriori sopralluoghi da parte delle forze dell'ordine, perché è prevista anche la partecipazione, prevista la partecipazione del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, e quindi sono ancora in corso, li abbiamo appena visti, i sopralluoghi delle forze dell'ordine per garantire massima sicurezza alle autorità che saranno presenti, ma anche alle tante persone che parteciperanno al funerale. Ma come dicevamo ieri è stata una giornata importante per il caso di Giulia Cecchettin, non solo perché si è svolta l'autopsia della ragazza qui a Padova, ma anche perché nel carcere di Montorio a Verona si è svolto il secondo interrogatorio del suo assassino Filippo Turetta. Mentre martedì scorso il ragazzo aveva reso solo dichiarazioni spontanee, aveva deciso di avvalersi della facoltà di non rispondere alle domande.
E questa volta il ragazzo ha parlato per 9 lunghissime ore, dalle 11 del mattino fino alle 8 di sera, un colloquio con i suoi avvocati e il pubblico ministero intervallato da pianti, momenti di silenzio, ma anche da rivelazioni. Ha raccontato la sua verità, quello che è accaduto quel tremendo 11 novembre, ma anche i giorni della sua lunga fuga fino al ritrovamento domenica 19 novembre a Bad Dürrenberg in Germania. L'unica frase che sappiamo che il ragazzo ha detto è stata: non so cosa mi sia scattato in testa, ho perso la ragione. Questo è sostanzialmente quello che ha detto Filippo Turetta. Tra le altre cose, una frase che io ricordo il papà di Filippo aveva detto la sera in cui suo figlio era stato arrestato. Aveva detto: mio figlio molto probabilmente gli è scoppiato qualcosa in testa, non so che cosa gli sia preso. E Filippo ha più o meno detto questa cosa: non so che cosa mi è preso, ho perso la testa. Queste le dichiarazioni, questo è quello che sappiamo di questo lunghissimo interrogatorio durato 9 ore, in cui il ragazzo ha raccontato appunto la sua versione dei fatti. Un interrogatorio iniziato alle 11 del mattino, quindi 2 ore dopo l'inizio dell'autopsia, e questo forse ha permesso ai magistrati di poter avere dei dettagli da quello che emergeva appunto dall'obitorio dell'Istituto di Medicina Legale, quindi poter contestare eventuali informazioni o frasi di Filippo Turetta. Ma anche l'autopsia è stata lunghissima. Ieri l'autopsia sul corpo di Giulia, durata 12 ore, si è conclusa più o meno negli stessi istanti in cui si concludeva l'interrogatorio di Filippo Turetta. Io vi saluto e vi lascio al servizio che ricostruisce quanto è emerso dall'esame autoptico. Da Padova è tutto, la linea allo studio. Giulia Cecchettin è morta dissanguata, fatale una coltellata tra collo e testa nella parte sinistra che ha reciso le arterie basilari provocando uno shock emorragico. Il decesso della 22enne intorno alle 23:50 dopo la seconda aggressione, quella avvenuta nella zona industriale di Fossò l'11 di novembre, ripresa dalle telecamere di uno stabilimento. L'autopsia sul corpo di Giulia, durata per tutta la giornata di ieri all'Istituto di Medicina Legale di Padova, ha permesso di chiarire e ricostruire gli ultimi istanti di vita della studentessa. Giulia è stata colpita da almeno una ventina di fendenti, tutti nella parte alta tra collo e testa, alcune ferite più profonde delle altre, 2 almeno quelle fatali. Quando l'auto di Filippo Turetta scompare dalle telecamere della zona industriale di Fossò, Giulia Cecchettin è dunque già morta. La ragazza ha subito 2 aggressioni, la prima nel parcheggio di Vigonovo a pochi metri da casa, la seconda pochi minuti dopo verso le 23:40 a Fossò. Filippo Turetta poi, con il corpo senza vita dell'ex fidanzata, viaggerà per alcune ore fino a Piancavallo, poi depositerà il cadavere di Giulia in un punto impervio di un canalone vicino al lago di Barcis. 12 ore di autopsia e un TAC stanno dando dunque le prime risposte sulla tragica fine della studentessa barbaramente uccisa da Filippo Turetta. Oltre al medico legale Guido Vil, incaricato dalla procura, i periti di parte. L'esame ha definito il periodo della morte della ragazza come circostanziato alla seconda fase dell'aggressione. Resta da capire se le ferite siano state provocate da uno o più coltelli. Una lama da 21 cm è stata ritrovata nel parcheggio della prima aggressione, un altro coltello di 12 cm è stato ritrovato nella Fiat Grande Punto guidata da Turetta. Tante ancora le risposte da dare, ci saranno esami tossicologici per capire se la ragazza sia stata assordita. Intanto, dopo l'autopsia, si pensa al funerale. La salma di Giulia presto sarà restituita alla famiglia. La data delle esequie è martedì 5 dicembre nella Basilica di Santa Giustina a Padova, la mattina, dove sembra essere prevista la presenza del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella in forse la Premier Meloni, poi nel pomeriggio a Saonara una preghiera privata. E dopo il caso di Giulia Cecchettin è stata recepita anche dalle stazioni dei carabinieri di tutto il Veneto della cosiddetta circolare Giulia. Massima attenzione alle segnalazioni di violenza e maltrattamenti. Dopo l'assassinio di Giulia Cecchettin, il Comando Generale dei Carabinieri ha emesso e inviato a tutti i comandi e alle stazioni d'Italia una circolare con indicazioni operative per contrastare la violenza di genere e assicurare interventi tempestivi. Questo è doveroso non solo per Giulia, ma per tutte le donne, ma tutte le categorie deboli, e quindi tutto quello che si può fare di meglio e di più per essere vicino alla gente, soprattutto questo tipo di categorie di persone che hanno più bisogno degli altri, come dimostrano i fatti, lo si deve fare. Non ci si può fermare dicendo facciamo il massimo, si può fare sempre di più, lo dicevo prima, anche per altre motivazioni, quindi lo merita Giulia, lo meritano tutte le donne di questo mondo. La sera in cui Giulia Cecchettin è
stata prima aggredita e poi uccisa da Filippo Turetta, alla caserma dei Carabinieri di Vigo Novo era arrivata la telefonata di un vicino di casa dei Cecchettin che aveva udito le urla di una ragazza, risultata essere poi proprio Giulia, ma a questa segnalazione non era seguito l'arrivo di alcuna pattuglia. Quella sera c'erano altri interventi in corso e il testimone non aveva saputo fornire la targa dell'auto che si era dileguata dopo aver caricato la ragazza. La nuova circolare, datata 29 novembre, chiede dunque di rafforzare l'attenzione sulla violenza di genere. Guardi, la legislazione peraltro italiana ha già fatto moltissimo, a prescindere dall'Arma dei Carabinieri. Io voglio ricordare il Codice Rosso, insomma, rispetto a quando io mi sono arruolato in questa straordinaria amministrazione sono stati fatti passi da gigante nel tentativo di servire sempre meglio e sempre di più la collettività e in particolare le categorie protette, diciamo quelle più deboli, e quindi tutto quello che si può fare. Quindi il nostro Comando Generale ha approfittato anche di questa situazione e di quello che è successo per valutare che si possa fare ancora di più senza sottovalutare nulla. Dal governo l'attenzione anche verso i reati spia. E con massima attenzione anche per quanto riguarda i cosiddetti reati spia, i comportamenti che possono comportare anche ovviamente un allarme, quindi la necessità di dover intervenire. Diamo strumenti alle nostre forze dell'ordine e alla magistratura. Abbiamo aperto anche presso il Ministero della Giustizia dei tavoli tecnici per analizzare ovviamente i fenomeni. A proposito di violenze in famiglia, proprio i carabinieri hanno arrestato a Vicenza un uomo che stava picchiando la moglie e l'aveva anche minacciata con un coltello. Ubriaco l'aveva percossa a seguito di una discussione e minacciata con un grosso coltello da cucina davanti agli occhi dei figli minori. Alcuni condomini, allarmati dalle urla, hanno chiamato i carabinieri di Vicenza. Intervenuti nell'abitazione hanno arrestato in flagranza il marito di 43 anni di nazionalità rumena, che anche davanti ai militari ha continuato ad inveire e minacciare la moglie. L'uomo avrebbe già avuto comportamenti violenti fra le mura domestiche, tanto che recentemente era già stato sottoposto a misure coercitive personali per aggressioni alla compagna. È stato portato alla casa circondariale di Vicenza a disposizione. E adesso a Padova con la cronaca, infastidisce i clienti di un negozio e reagisce al controllo dei poliziotti con morsi e spintoni. Arrestato. Infastidiva i clienti all'interno di un negozio di ortofrutta e aveva rubato la cassetta delle donazioni della Caritas alla proprietaria dell'attività. Per questo, allertati dalla proprietaria stessa, sono intervenuti gli agenti della questura in corso Fogazzaro. All'arrivo dei poliziotti, lo straniero, pur restituendo la cassetta delle donazioni, ha rifiutato di fornire le generalità e di esibire i documenti. L'uomo, al momento di essere accompagnato in questura per l'identificazione, ha iniziato ad aggredire con calci, pugni e morsi alle mani i due agenti, che hanno dovuto poi far ricorso alle cure mediche in ospedale. Si tratta di un 24enne della Guinea richiedente protezione internazionale e con precedenti. È stato arrestato per violenza e resistenza pubblico ufficiale. Invece ad Abano Terme un uomo che minacciava gli altri automobilisti, pensate, brandendo addirittura una mannaia, è stato arrestato. In mano brandiva una mannaia con una lama di 20 cm. Nello zaino aveva anche un coltello con una lama di 12 cm. Attimi di paura per gli automobilisti che ieri pomeriggio transitavano lungo via Flacco ad Abano Terme, che si sono trovati davanti un uomo che camminava a piedi con la mannaia in mano. Numerose le chiamate di soccorso arrivate ai carabinieri, che sono giunti sul posto e hanno fermato l'uomo, che ha anche tentato di fuggire. Accompagnato in caserma, è stato identificato. Si tratta di un 59enne residente a Montegrotto, arrestato con l'accusa di porto abusivo di armi e oggetti atti ad offendere, oltre a resistenza a pubblico ufficiale. Ancora nel Padovano, a Padova in particolare, questa mattina alle prime luci dell'alba il blitz della polizia in zona Palestro, dove all'interno del cortile di un condominio Ater era stata individuata la presenza di una decina di strutture abusive in lamiera, utilizzate come garage e magazzini dagli ex residenti dello stabile, ora disabitato poiché in fase di ristrutturazione. Proprio in una di queste strutture era stata forzata e vi aveva trovato rifugio un senza fissa dimora. Gli agenti della polizia lo hanno identificato e hanno capito che si trattava di un padovano 52enne che ieri è stato arrestato
in esecuzione di un provvedimento di carcerazione della Procura presso il Tribunale. Dovrà scontare la pena di 1 anno e 6 mesi di reclusione per reati contro il patrimonio. Tutte e 10 le strutture abusive, grazie all'intervento di personale ATER, sono state messe in sicurezza e verranno al più presto rimosse. A proposito di degrado, torniamo a Mestre, dove il gruppo di Riprendiamoci la città, il gruppo di associazioni che rivogliono la sicurezza in via Piave, ha fatto il punto della situazione, il bilancio a 1 anno dalla nascita del gruppo, delle associazioni, dopo anche, lo ricorderete, la grande manifestazione con 5.000 persone proprio a Mestre. Allora dovremo vedere adesso proprio il servizio su il gruppo di associazioni via Piave che fa il bilancio a 1 anno dalla... Non c'è, mi dicono che non c'è. Allora facciamo così, pubblicità e poi torniamo in diretta. Rieccoci diretta Focus TG, ancora la cronaca con da Treviso la truffa di una agente assicurativa, un'assicuratrice che ha utilizzato i 98.000 euro del suo cliente, dovevano servire per un investimento, in realtà li ha usati per i suoi scopi personali. Agente assicurativa presso una nota compagnia ha approfittato della fiducia di uno storico cliente per farsi consegnare 98.000 euro proponendo un investimento ad alto rendimento, il 15% in appena 4 mesi. Il presunto investimento in 2 tranche da 50.000 e 48.000 euro altro non era, secondo quanto accertato dalla Guardia di Finanza, che una truffa. Vittima un dirigente d'azienda trevigiano truffato dell'intero importo dalla donna, ora denunciata. Per riuscire a raggirare il cliente, l'agente ha messo in atto una serie di stratagemmi. Intanto ha ottenuto il bonifico della somma direttamente sul suo conto corrente. Inoltre ha redatto una sorta di accordo scritto che ha indotto il suo storico cliente a fidarsi. Dopodiché ha addotto una serie di giustificazioni arrivando a produrre anche una copia di un ordine di bonifico che è stato poi successivamente revocato. Grazie agli accertamenti bancari eseguiti dalle Fiamme Gialle è stato scoperto che i 98.000 euro ricevuti dall'indagata sui suoi conti correnti erano stati spesi in pochissimi giorni per finalità private. 20.000 euro prelevati in contanti si sono volatilizzati in acquisti vari in meno di una settimana. Il resto se n'è andato in bonifici vari per finalità personali dell'agente assicurativa, che tra l'altro non avrebbe nemmeno potuto promuovere l'investimento non essendo iscritta all'albo dei consulenti finanziari. La Procura ha disposto la chiusura delle indagini, atto che anticipa la richiesta di rinvio a giudizio. La donna è stata denunciata per truffa aggravata e rischia una reclusione fino a 5 anni. All'esito delle nostre indagini, il giudice delle indagini preliminari del Tribunale di Treviso ha disposto il sequestro preventivo del profitto del reato. A Cadoneghe non si placano le polemiche attorno alle 58.000 multe elevate dai Velox appunto del paese. Il sindaco ne ha annunciato l'annullamento invitando alla firma di un modulo. Le associazioni dei consumatori invece sono insorte, il modulo fatto così non serve. Se l'amministrazione ha deciso di annullare le multe come le dichiarazioni pubbliche che ha fatto il sindaco, riteniamo che il sindaco debba portare la questione in Consiglio Comunale, emettere una delibera in cui si fa l'annullamento in autotutela di tutte le multe. Non è possibile chiedere al multato di fare una richiesta di annullamento spiegando le motivazioni. Le motivazioni le ha già spiegate il sindaco. Ha detto che gli impianti sono stati attivati in maniera illegittima e quindi non capiamo questo comportamento, questo atteggiamento. Doveva essere messa la parola fine alla dolorosa vicenda delle 5
58.000 multe scattate dai 2 velox installati lungo la strada 307 del Santo a Cadoneghe, spenti da agosto. Martedì scorso il sindaco Marco Schiesaro, letta la perizia pro veritate stesa dall'avvocato Antonio Greco, aveva assicurato l'annullamento in autotutela da parte del Comune di tutti i provvedimenti a causa di gravi vizi nell'installazione di 2 apparecchi, parlando addirittura di un abuso di potere e invitando i cittadini a compilare il modulo che da mercoledì si può scaricare nel sito del Comune. Contro quel modulo sono insorte le associazioni dei consumatori che invitano i cittadini a non firmarlo e fanno una precisa richiesta al sindaco Schiesaro. Il sindaco deve disporre l'annullamento in autotutela, come si prevede in questi casi e come prevede la legge. La legge prevede che lui può determinare l'annullamento con un atto dispositivo interno, ovvero lo può fare la prefettura. La prefettura può ordinare l'annullamento anche lei, qualora rilevi che le multe sono illegittime. A questo punto, siccome nessuno ha preso un provvedimento, noi attendiamo che il sindaco prenda questa decisione. Se non lo farà, andremo avanti e vedremo le conseguenze come saranno. A Bassano adesso per parlare del Tribunale della Pedemontana. Alla fine di una settimana davvero di fuoco arrivano come una pietra tombale sulle polemiche le parole del sottosegretario alla giustizia, il senatore Andrea Ostellari. Prevedere l'istituzione di nuovi tribunali e quello della Pedemontana è uno dei progetti assolutamente più credibili che abbiamo nell'intero territorio nazionale. Il progetto del Tribunale della Pedemontana è fra i più credibili sul territorio nazionale. Lo conferma il sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari, che con queste parole mette in pratica una pietra tombale sulle recenti polemiche sulla riapertura del Tribunale di Bassano del Grappa. Insomma, il progetto è un pilota a livello italiano e c'è per un disegno di legge in arrivo per chiudere questa partita in tempi brevi. Il governo ha annunciato l'intenzione di depositare un DDL governativo, sarà un DDL di delega al governo che fisserà i principi che sono necessari e fondamentali per rivedere la geografia che era stata penalizzata in passato, quella giudiziaria. Dal sottosegretario, che più volte ha visto a Bassano la compattezza del territorio, delle associazioni, dei sindaci e dei professionisti sul tema della riapertura del Palazzo di Giustizia, arriva anche un nuovo invito all'unità che suona come un richiamo all'ordine per la politica locale. Io credo che come Veneto, come Veneti, abbiamo il dovere di essere un faro anche di esempio per tutto il territorio nazionale e se c'è, quindi come è evidente, la volontà politica di investire in quel progetto della Pedemontana, dobbiamo fare squadra. Certo, qualche voce contraria c'è e ci sarà di sicuro. E le recenti baruffe fra Bassano e Vicenza ne sono la testimonianza più diretta. Chi non lo vuole fare, chi è in disaccordo ovviamente lo può manifestare, lo manifesterà, però noi proseguiamo su questa strada che è una strada di innovazione e di investimento. Più chiaro di così. E allora restiamo a Bassano ma cambiamo argomento. Ci sono le festività ormai in atto, si va verso il Natale 2023, tastiamo il polso dei commercianti, le prese con speranze ma anche timori perché ovviamente i rincari si fanno sentire per i consumatori. Alex Giuliano proprio dal centro di Bassano, buongiorno Alex. Un buongiorno a te, un buongiorno a tutto lo studio. Allora noi siamo usciti un attimo dalla calca perché il mercatino di Natale qui a Bassano oggi è davvero preso d'assalto. Tantissimi i turisti. Segnaliamo innanzitutto questo, tantissimi anche gli stranieri. Pensate che abbiamo intercettato una comitiva dal Sud America, altri dal Canada, altri invece dalla Germania. Insomma, potremmo quasi dire un mercatino di Natale internazionale, quello di Bassano. Al di là di questo, qual è un po' il polso della situazione? Oggi che siamo appena all'inizio di questo mese di dicembre, ma siamo molto vicini al ponte
Ponte dell'Immacolata. Allora, commercianti che ci dicono che si spende, che sarà un Natale, almeno dalle prime avvisaglie, dove si guarderà sì al portafoglio, ma non più di tanto, perché c'è voglia di comprare, c'è voglia di fare regali, c'è voglia di investire soprattutto in prodotti tipici, prodotti locali, artigianato e abbigliamento, un settore che insomma sotto le feste va sempre molto bene, ma ha avuto un calo negli ultimi anni. Allora, insieme a Renzo Rigone noi proviamo proprio a avvicinarci a uno dei tanti esercenti che durante queste feste sono al lavoro. Buongiorno, siamo in diretta su Rete Veneta. Domanda d'obbligo: come sta andando quest'anno, insomma, il discorso spese, investimenti, acquisti, regali? È un mese di dicembre che è partito bene? Insomma, è partito non proprio bene, però qualcosa si vede che iniziano a comprare, stanno un po' attenti cosa comprare, vogliono comprare forse un po' più bellino che comprare, vogliono il regalino ricercato, diciamo. Allora, ci hanno detto suoi colleghi che insomma i segnali sono buoni comunque di un mese di dicembre che è partito col piede giusto, magari insomma non in tutti i settori. Parliamo dell'abbigliamento, l'abbigliamento è un must durante le festività natalizie, si spende e soprattutto che cosa compra la gente? Beh, nel mio caso vendo giubbotti e qualche giubbotto comprano, hai capito? E se il tempo ci lascia lavorare, perché siamo in difficoltà un po' col tempo, ultimamente piove, 2 giorni di pioggia, è andata un po' calma. Ecco, c'è un'altra questione da chiarire un attimino, perché l'anno scorso di questi tempi si parlava tanto acquisti con il bancomat o in contanti. Quest'anno il trend segue un po' quello che c'è stato l'anno scorso, con un exploit di pagamenti con il POS, con il bancomat. Diciamo sì, ci sono più bancomat adesso che una volta, non hanno i soldi in tasca, hanno solo bancomat purtroppo. Quando vai sopra i 10-20 euro non ce li hanno e devono fare bancomat. Chiaramente è un mercatino quello di Bassano, noi adesso siamo usciti un attimo dal centro perché era davvero difficile anche organizzarsi per la diretta, tantissima gente, tanti turisti quest'anno. Ho visto qualche turista, perché oggi è una giornata anche così, però ho visto un po' di turisti, sì. Bambini, famiglie, anche qui insomma non si perde l'occasione per accontentare un pochino tutti. Beh, sabato la famiglia viene di solito perché è a casa, il sabato è il giorno che si può stare assieme, qualche famiglia c'è, sì. Ultima cosa, noi poi andremo avanti nel raccontarvi il Natale a Bassano, adesso si avvicina il Ponte dell'Immacolata, 8, 9, 10 dicembre, quanto voi commercianti, voi comunque esercenti avete investito su quei 3 giorni? È una data cerchiata in rosso un po' sul calendario, sono giorni in cui contate di comunque insomma far andare bene le cose. Cioè, questo il tempo lo dirà, se è bello qualcosa facciamo. Noi investiamo per tutto dicembre, non è che investiamo per 3 giorni, però il tempo ci fa o lavorare o non lavorare, questo è determinante. Allora, noi ringraziamo il nostro ospite e continuiamo il racconto di questo mese di dicembre a Bassano, che è caratterizzato dalle casette natalizie, è caratterizzato da tanti turisti, come abbiamo detto, è caratterizzato anche da tanti eventi nel territorio, perché pensate che sono davvero in tanti quelli che abbiamo intervistato questa mattina che ci hanno raccontato di come quest'anno l'offerta nel bassanese sia particolarmente ricca, ad esempio con la pista di pattinaggio a Marostica. Può sembrare un qualcosa di non particolarmente così degno di nota, eppure sono davvero tantissimi quelli che si sono spostati addirittura da fuori provincia per venire a pattinare nella suggestiva piazza degli Scacchi a Marostica. Insomma, ricapitolando il tutto, si spende con il POS, ci sono tanti turisti, commercianti moderatamente soddisfatti di questo inizio di dicembre, ma molto ottimisti per quello che si preannuncia un Natale dove
si spenderà, dove insomma si punterà sulla qualità, tanti insomma puntano anche sul spostarsi, sulla gita fuori porta, sul Natale ai ristoranti, ma insomma avremo tempo per raccontarvi questo più avanti nel corso di questo mese di dicembre, che è un lungo avvicinamento al Natale 2023. Da Bassano del Grappa per il momento è tutto, restituiamo la linea. Grazie a Alex Giuliano e Renzo Rigon per questo piccolo viaggio. Restiamo però a Bassano con la presentazione ieri dall'amministrazione comunale del programma triennale di lavori pubblici, investimenti per 56 milioni di euro. Dicembre solitamente è tempo di bilanci e nuovi propositi, si guarda l'anno quasi concluso, ma soprattutto a nuovi progetti futuri. Lo ha fatto anche l'amministrazione comunale di Bassano, presentando il programma triennale dei lavori pubblici 2024-2026. Sul piatto degli investimenti per la città 56 milioni di euro, ma andiamo con ordine. Se il 2023 finirà con i lavori, speriamo conclusi, della parte superiore del Ponte della Vittoria, l'anno prossimo sotto i ferri la parte strutturale del ponte. Intervento che costerà alle tasche comunali 2 milioni e 100 mila euro. Vengono sistemate le parti strutturali, per cui tutta la parte in cemento armato, travi, pilastri e pilone centrale, e un lavoro che viene fatto direttamente dal gretto del fiume, per cui non servirà più fermare il traffico sopra il ponte. Un 2024 che si focalizzerà soprattutto nella riqualificazione di diverse aree della città, ora in mano al degrado, a partire dalla palazzina dell'ex ospedale di Viale delle Fosse. In collaborazione con Veneto Lavoro verranno realizzati appunto gli uffici di Veneto Lavoro, intervento da 2 milioni e 3, di cui 1 milione e 4 finanziato direttamente da Veneto Lavoro. E a proposito di aree da riqualificare. L'area ex caserma Fincato è un intervento legato alla disabilità, in modo particolare al sociale, con degli alloggi appunto per la disabilità e la costruzione di un emporio sociale che, associati alla sede delle associazioni di protezione civile che stiamo già eseguendo, ne viene fuori una prima riqualificazione di un tratto di quell'area che diventa non più una boscaglia, un ammasso di edifici deteriorati, ma comincia ad assumere una sua fisionomia. Previsto anche un totale restyling dell'area tra Piazzale Cadorna e il parcheggio del centro giovanile, oltre che numerosi interventi a favore della ciclabilità da nord a sud della città. E in questi 56 milioni di euro per i prossimi 3 anni, una grande fetta sarebbe destinata a 2 delle grandi incognite al momento della città, il Teatro Cittadino e la Scuola Mazzini. C'è il teatro, ovviamente, voluto dai cittadini, opera complessa sia in progettazione che in esecuzione che in ricerca fondi, ma è molto importante, sarà un'opera che vale oltre 16 milioni di euro. E poi anche la sistemazione della Mazzini, ecco, queste sono le opere un po', se volete, più importanti. Ancora opere pubbliche, ma ci spostiamo da Bassano a Vicenza. E che opera? Parliamo della TAV, quindi un'opera di mobilità e una infrastruttura molto importante. Le ultime novità nel prossimo servizio sono 3 le opzioni per attraversare Vicenza. TAV, una rivoluzione ancora da compiere. Fari i puntati sui 25 chilometri della linea tra Vicenza e Padova, in particolare sui 4.300 metri che interessano la città del Palladio. In Commissione Territorio RFI e IRICAV hanno illustrato 3 ipotesi, confermando di fatto che nulla è cambiato, non ancora. La prima opzione è affiancare i binari storici con quelli nuovi, allo stesso livello. 5 o 6 anni di lavori, 47 fabbricati interessati dalla demolizione e poi il salto del montone a 7K, contro cui si era già espresso il Consiglio Comunale con un netto no. La seconda soluzione prevede invece di interrare linea storica e linea nuova in una galleria corta di soli 800 metri fino a 7K, dove viene riproposto il salto del montone come nella prima opzione, ma con 4 palazzi in più interessati dalla demolizione e un anno in più di lavori. Però la grande novità è la terza soluzione, caldeggiata dalla precedente giunta di centrodestra, che si era battuta perché ci fosse la possibilità di un maggiore interramento con un minore impatto sui quartieri. Tutta tratta in galleria che permetterebbe di evitare l'uscita fuori terra dello scavalco del montone, che andrebbe quindi sottoterra. Questa sarebbe
l'unico vantaggio concreto sul quale si potrebbe lavorare. In questo caso l'idea è interrare i 4 binari in una galleria lunga di 2,5 km con scambio dei binari sottoterra, evitando ricadute su 7K. In questo caso però il prezzo da pagare sarebbe di 53 palazzi interessati alla demolizione, 2 in più rispetto alla seconda soluzione e 7-8 anni di lavori. Ciascuna di queste 3 ipotesi ha vantaggi e svantaggi. Faccio alcuni esempi. La galleria evita lo scavalco a 7K, ha molti più abbattimenti e cantieri molto più lunghi. Tenere il treno in superficie a un cantiere molto più corto diminuisce gli abbattimenti, ma evidentemente non fa nessuna ricucitura urbana nella parte est. Questi dunque i 3 progetti TAV per attraversare Vicenza, ognuno con pregi e difetti. Ora toccherà alla giunta di Possamai decidere su quale puntare e cosa sacrificare. Dipende tutto da quello che nelle prossime settimane, anzi nei prossimi mesi, andremo a decidere con la Commissione Territorio, con i consiglieri comunali, ma anche con i cittadini. Quello che emerge in conclusione è che a oggi nessuna scelta è ancora definitiva e che il famigerato Salto del Montone, nelle prime 2 ipotesi, c'è ancora, con una galleria farfalla alta oltre 7 metri per un ingombro totale in altezza di circa 13 metri quando passano i convogli. Ancora non si vede il lavoro dell'amministrazione. Auspichiamo che ci sia un intervento importante da parte di essa per mitigare l'impatto appunto sul territorio e rispondano alle promesse che hanno fatto in campagna elettorale, ma che poi di fatto si stanno sgretolando davanti alla realtà dei fatti. Sempre a Vicenza, intanto, quartiere Ferrovieri attende con trepidazione il ritorno dei medici di base. L'annuncio dell'inizio dei lavori di ristrutturazione dei vecchi ambulatori è accolto con una buona dose di scetticismo. Finalmente ci siamo, sì, è una realtà questa ed è una realtà che evidentemente preme forma. Quello che ci interessa è che rimanga una struttura sanitaria al servizio. Non ci credo. Come mai? Abbiamo già avuto contatti con la popolazione qua, ma ragazzi non va bene così. Un po' come San Tommaso. Sì. Lo dica lei. Non ci credo se non ci metto il naso. Il problema è drammatico perché un quartiere sguarnito completamente dal servizio sanitario, dei medici, non è possibile, è uno dei quartieri più popolosi di Vicenza e quindi benissimo che partono i lavori, quindi vuol dire che ha mantenuto gli impegni nell'assemblea precedente, non so se c'era lei però voglio dire è sempre tardi, ecco. Mica oppure sto problema è quello di andare in casi oppure andare, ma no problemi da poco, ecco. Andare in cerca di un dottore, se mi vuoi in ospedale mi tocca fare fila. Al quartiere Ferrovieri dunque l'annuncio dell'avvio dei lavori per rinnovare il centro medico è accolto dai residenti con una buona dose di perplessità e scetticismo. Le persone che abbiamo sentito chiedono solo concretezza e la fine degli annunci che hanno creato solo aspettative fin qui deluse per il ritorno dei medici di base nel quartiere. Ecco che per rafforzare questo presidio il comitato dei cittadini si è offerto con uno sponsor locale di procurare gli arredi affinché restino stabilmente in dotazione alla struttura. Inoltre, per stabilizzare l'arrivo del numero minimo dei sanitari previsti, si lancia un appello a chi durante questo periodo è stato costretto ad affidarsi a medici lontani. È un appello ai pazienti, ai cittadini che sono sempre stati tutelati da questa struttura, di non andarsene, di non cercare medici, tanto sono distanti, portate pazienza, per piacere, ok? So che siamo chiamati, dovremmo essere pazienti proprio perché siamo pazienti, va bene? Questo è, altrimenti sennò poi diventa difficile, tutto diventa difficile. Dalla questione medici di base agli infermieri che ieri hanno protestato a Belluno. Protestano gli infermieri, anche se lo fanno in una giornata davvero proibitiva per il clima. Davanti alla prefettura di Belluno manifestano gli aderenti al Nursing Up, sindacato che in provincia di Belluno conta su oltre 500 aderenti, risultando essere per rappresentanza il primo della categoria.
Al centro della protesta la manovra del governo Meloni. Vogliamo che la categoria degli infermieri insieme alle altre professioni sanitarie non mediche siano tirate fuori da questa manovra del governo che penalizza assolutamente chi andrà in pensione e che ha cominciato a lavorare prima del 96. Forte la preoccupazione per il futuro della categoria. Nel mirino le carenze negli organici, il calo nelle iscrizioni ai corsi universitari, le questioni legate al futuro pensionistico, le fughe di molti verso l'estero. Noi sappiamo che prima del 2024 ci saranno 14.000 infermieri in Italia che avranno la possibilità di andare in pensione e nel 2026 di quelli che potranno andare in pensione, che saranno circa 70.000 persone, 52.000 saranno infermieri. Questo significa che in questo momento storico dove l'infermiere è assolutamente necessario non viene valorizzato e in più viene anche penalizzato nel momento in cui termina la sua carriera. Questo per noi è inaccettabile. Pochi istanti di pubblicità, poi di nuovo in diretta. L'Italian Sounding è un territorio enorme che noi dobbiamo attaccare. Perché... Di nuovo in diretta con Focus TG, torniamo a parlare di lupi dopo un'estate di predazioni sul Grappa e in altopiano. I lupi scendono in pianura e molte famiglie hanno paura. Vediamo. Intervento, ma come purtroppo ben sapete il sindaco non può dire fare un'ordinanza lupi non venite qui oppure ordinare l'abbattimento dei lupi, assolutamente no, possiamo semplicemente far intervenire gli enti preposti in modo che monitorino quelle che sono le zone, gli spostamenti e evidentemente ci diano anche i mezzi e gli strumenti per anticipare o per avere delle indicazioni maggiori sull'area di presenza. La gente ha paura. A Romano Dezzelino ma anche a Pove del Grappa e nelle aree della Pedemontana che fanno da confine con il massiccio del Grappa. Qui si sono moltiplicate negli ultimi giorni le predazioni di mufloni, cervi e caprioli da parte dei lupi che arrivano fin sotto le finestre delle case per uccidere le loro prede. Un altro problema è quello dei cervi spaventati e in fuga che, inseguiti dai predatori, finiscono per attraversare le strade trafficate con tutti i rischi del caso. Il sindaco di Romano Dezzelino invita però tutti alla calma. Io mi sentirei di rassicurare i cittadini sul fatto che fondamentalmente la presenza di fauna porta con sé anche la presenza di predatori, però eviterei allarmismi ingiustificati in questo momento. Se è un periodo dell'anno in cui ci sono parecchi animali, di conseguenza in questa fase dell'anno non mi preoccuperei. Se fosse verso fine inverno allora lì magari potremmo ragionare. La zona interessata è a ridosso di un'area di ripopolamento nella quale molti selvatici trovano protezione e sicurezza e proprio lì il lupo va a colpire, causando poi la situazione che è sotto gli occhi di tutti. Nella zona a confine tra il comune di Romano e Pove c'è un'area di ripopolamento, una sorta di riserva in cui c'è una presenza di fauna molto importante e evidentemente anche dove avvengono tutta una serie di incidenti che le auto purtroppo nell'attraversamento di questi ungulati poi avvengono questi tipi di incidenti. In quella zona si sono verificate le presenze di lupi e evidentemente è una questione che più che affrontare dal punto di vista di singola amministrazione dobbiamo affrontare insieme al servizio forestale e alle guardie venatorie. In questi giorni tutto il Veneto, il Vicentino in particolare, l'Onigo in particolare, ricorda un anno dalla tragica morte di Davide Rebellin. La comunità pensa a un evento annuale per omaggiarlo. 30 novembre 2022 è passato un anno dalla tragedia, quando il campione di ciclismo Davide Rebellin venne travolto e ucciso da un ter nei pressi di una rotatoria a Montebello Vicentino, vicenda che scosse la comunità di Lonigo dove abita la famiglia del campione, comunità che ancora una volta intende rendergli omaggio. Noi qui a Lonigo le abbiamo dedicato una pista ciclabile con un nuovo ponte che attraversa il fiume Guà, in modo che il ricordo di Davide non venga mai cancellato dal tempo.
ed è stata una manifestazione molto sentita e partecipata da tutta la popolazione. E stiamo anche pensando di organizzare un evento ricorrente ogni anno con le nostre associazioni ciclistiche, perché la città di Lonigo non dimentica i concittadini che hanno partecipato a scrivere la sua storia. Un anno di dolore acuito dalle complesse fasi del procedimento penale e da tutte le vicende legate all'estradizione del camionista attualmente detenuto in carcere a Vicenza. Fasi che hanno portato recentemente alla richiesta da parte dei legali di Wolfgang Rieck, accusato di aver travolto e ucciso con il suo tir Davide Rebellin per poi fuggire, di patteggiamento per 2 anni e 11 mesi di reclusione. La procura aveva disposto per il 24 novembre l'udienza per il giudizio immediato con l'accusa di reato di omicidio stradale con l'aggravante della fuga. Vista la proposta presentata dalla difesa, è stata fissata un'altra udienza per il 7 dicembre per la valutazione dell'ammissibilità dell'istanza e della congruità della pena proposta. In questi giorni in tutto il Veneto i Vigili del Fuoco in occasione di Santa Barbara fanno i loro bilanci annuali. A Treviso 7.000, quasi 7.000 gli interventi nel 2023 dei Vigili del Fuoco, pensate oltre 1.300 di questi focalizzati nel periodo estivo per, lo ricorderete, il terribile momento delle raffiche di vento e delle grandinate che hanno portato tantissimi danni. E poi resta l'incognita, resta il nodo della mancanza di organico. Calano gli interventi per incendi ed incidenti stradali, crescono quelli per i danni provocati dalle ondate di maltempo che si sono abbattute la scorsa estate sulla provincia di Treviso. È lo specchio di quanto accaduto nella Marca negli ultimi 12 mesi il bilancio annuale dei Vigili del Fuoco, a pesare per oltre un quinto sui 6.847 interventi del 2023, quelli legati alle bufere di vento e grandine tra luglio e agosto. La maggior parte di questi interventi sono tutte coperture di fabbricati che sono stati scoperchiati a seguito di questa emergenza maltempo. Per quanto riguarda gli incendi, di rilievo gli interventi per spegnere i roghi divampati in 4 aziende. Mi riferisco all'incendio della Debiline, mi riferisco all'incendio della Chemistone, che è un'attività di deposito di prodotti chimici, e all'incendio della Chrysos, che è una fabbrica orafa. E quindi abbiamo avuto anche degli incendi molto complessi. Resta il nodo della carenza di organico. Abbiamo la carenza soprattutto nel personale qualificato di capisquadra e capireparto. Abbiamo una carenza che si attesta al 25%, ci mancano 26 unità su un totale di 108, quindi capite bene, dobbiamo lavorare con le risorse che abbiamo. Vi devo dire che questo non va assolutamente a inficiare il dispositivo di soccorso. Soccorso ai cittadini da parte dei Vigili del Fuoco durante ma anche fuori dal servizio, con 2 interventi eroici che hanno permesso di salvare la vita a 2 persone, quella di un anziano rimasto intrappolato da un incendio nel suo appartamento, salvato da Vittorino Liessi, e quello di una signora in arresto cardiaco rianimata fino all'arrivo dei sanitari da Stefano Zambrano. 2 interventi motivo di orgoglio per il comando e che rappresentano la vera missione dei Vigili del Fuoco: salvare vite umane. Vi posso garantire che le soddisfazioni del Vigile del Fuoco non è il riconoscimento economico, ma sono queste. Quelle quando qualcuno ti dà una pacca sulla spalla e ti dice grazie. Adesso a San Zenone degli Ezzelini da oggi una mostra davvero particolare. L'arte come mezzo di espressione, ma anche come veicolo di inclusione sociale. Le sale di Villa Marini Rubelli a San Zenone degli Ezzelini ospitano Arti Inclusive, l'esposizione di opere realizzate da persone con disagio mentale. 100 opere esposte, una più bella dell'altra, una che dona energia e felicità più dell'altra. Quindi è un percorso di inclusione. La nostra mission era proprio questa, un momento di solidarietà, di condivisione
per arrivare a una inclusione in questa nostra comunità. Opere che esprimono sentimenti, voglia di uscire dal buio, del disagio mentale, voglia di ritrovarsi e di recuperarsi. Arte che crea benessere, che fa bene alla mente, che dà vita ad un dialogo sociale senza confini, solo colore, sensibilità e relazioni. L'espressione che arriva dall'interno di questi artisti, dall'anima di questi artisti, che palesano le loro difficoltà, il loro dolore, ma anche le gioie. Un progetto, quello del Comune di San Zenone, portato avanti con la Fondazione Canova e le ULSS del territorio. Come vediamo, l'arte è un linguaggio universale attraverso il quale questi artisti riescono ad arrivare al nostro cuore, riescono a battere quelle che sono anche i nostri limiti, le nostre difficoltà nell'accettare quella che è una diversità, ma che deve essere un nostro compagno di vita. La mostra Arte Inclusive sarà inaugurata sabato 2 dicembre e rimarrà aperta fino al 7 gennaio. E adesso i presepi, torniamo a Padova, a 8 secoli dalla prima natività vivente realizzata a Greccio da San Francesco d'Assisi. Nella Basilica del Santo una mostra di presepi artistici, una sorta di gemellaggio tra Padova e la cittadina laziale. Greccio è divenuta come una nuova Betlemme questa notte chiara, come pieno giorno e dolce agli uomini e agli animali. Sono le fonti francescane a rivivere la grande emozione della prima rappresentazione del presepe voluta da frate Francesco nel 1223 a Greccio. A 8 secoli di distanza, in un ideale gemellaggio, il complesso della Basilica del Santo ospiterà una speciale rassegna di presepi artistici che resterà aperta fino al 2 febbraio. 800 anni fa Francesco ha voluto far vedere con gli occhi, ma vorrei dire anche toccare con mano, assaporare con tutto noi stessi questo evento di salvezza che era la nascita di Gesù. E abbiamo voluto ricordare questo anniversario speciale in comunione con la città di Greccio, dove appunto Francesco aveva realizzato questo bellissimo presepio coinvolgendo non statue, non attori, ma persone in carne e ossa. Padova e Greccio. Il sindaco Sergio Giordani, che si rivede piccolo a raccogliere il muschio per il suo presepe, e il priore della Pia Unione Sant'Antonio di Greccio, che ci spiega quale sia il valore della rappresentazione per la sua città. Nel 1223 San Francesco d'Assisi, di ritorno dalla Palestina, volle rappresentare proprio nei boschi di Greccio il presepe, ma un presepe particolare, non una rappresentazione teatrale di quello che accadde nell'anno zero. Praticamente volle rivivere cosa provò Gesù, quindi in una grotta mise un bue, un asino, un altare, perché in quella notte fu celebrata la messa, una mangiatoia con del fieno e all'interno di quella mangiatoia fu posto un bambinello. Si dice e legge che quel bambinello senza vita nelle braccia di San Francesco diventò vero bambin Gesù. Al santo il percorso si apre nella cappella di San Francesco con il presepe del Museo di Greccio ospitato lo scorso Natale nel Palazzo del Quirinale. Si prosegue nella cappella delle reliquie con un presepe in stile francescano con rappresentati i santi Francesco, Chiara e Antonio. Nella cappella di Santa Caterina ecco il presepe veneto realizzato da Fra Giambattista Scalabrini e Nicolò Celegato. Chiude la rassegna l'installazione presepistica del chiostro della Magnolia. Chi entrerà in basilica e sosterrà davanti a uno dei 4 presepi allestiti potrà ricevere l'indulgenza plenaria. È tutto per questa edizione di Focus TG, grazie per averci seguito, arrivederci.